Ciao, io sono Ambra e benvenuto in questo nuovo video. In questo video ti parlerò di strumenti, tecniche e app che utilizzo per essere più produttiva. Quindi cominciamo. Il primo strumento a me ha aiutato tantissimo negli anni ed è un diario o un'agenda, che sia un quadernino bianco o che sia un'agenda settimanale. Io consiglio quella settimanale, secondo me è perfetta. Tenete traccia e scrivete quello che dovete fare. Quello che mi ha aiutato per un certo periodo della mia vita, poi mi sono digitalizzata, è stato il bullet journal, ovvero un quadernino bianco e ogni pagina la si impiega per qualcosa a nostra scelta. Ad esempio si possono usare delle pagine per creare un calendario mensile, un calendario settimanale, una lista delle cose da fare, tutto quello che ritenete utile. Io lo utilizzavo principalmente in concomitanza con gli strumenti che vi dirò tra poco. In ogni caso, sia che vogliate utilizzare un bullet journal, sia che vogliate utilizzare un'agenda, un quadernino, eccetera, eccetera, questo tipo di strumenti sono indicati e sono fondamentali, secondo me, perché ci aiutano ad avere una visione a lungo termine. Il secondo strumento nella nostra lista è l'habit tracker. Si può fare sia su un'agenda sia che sulle app. Io utilizzo le app perché sui quadernini mi impasticcio tutta, lì segna le date, 3 ore per fare una griglia e infilarci le date. Su Notion, per chi lo utilizza, se non conosci Notion fammelo sapere perché è uno strumento super utile, super versatile, io veramente la utilizzo per qualsiasi cosa, quindi se non conosci Notion fammelo sapere che ci facciamo un video apposta. Su Pinterest ce n'è una marea, ve li potete stampare, inserite su una griglia le cose che volete fare, sull'altra griglia la data. Anche perché come facciamo a dire che stiamo migliorando se non abbiamo un metro per misurare i nostri progressi? Per quanto riguarda le abitudini, io ho provato una serie infinita di applicazioni. Quella più utile però a mio parere è questa qui che si chiama Habit. Ha questo logo qui rosa con il check. Mi è piaciuta tantissimo perché tra tutte le app che ho provato e trovato è assolutamente, a mio parere, quella più intuitiva. A questo punto possiamo andare a inserire le abitudini che vogliamo intraprendere. Anche l'applicazione ci suggerisce delle abitudini in base a quelli che sono i nostri obiettivi. Come vedete qui, possiamo selezionare un obiettivo e cliccando su ognuna di queste aree ci vengono suggerite appunto una serie di abitudini che possiamo decidere se aggiungere alla nostra lista. La terza cosa è la to-do list, ovvero la lista delle cose da fare. Magari molti di voi già la fanno, però vi do un paio di consigli per ottimizzarla. 1. Il metodo Eat That Frog, mangia la rana. Cosa vuol dire? Le cose più difficili, quelle che, oddio no, non mi va proprio di farlo, le faccio per prime e me le tolgo dal mezzo. Quindi 1. Le cose più difficili le facciamo per prime. Questo perché? Perché appunto immaginate la nostra forza di volontà e la nostra motivazione come una batteria. Abbiamo la nostra bella batteria verde carica a inizio giornata. Man mano che facciamo delle scelte durante la giornata, questa batteria va via via scaricandosi. Quindi per questo motivo le cose che ci richiedono più fatica è meglio farle a inizio giornata. Fun fact su questa cosa, fatto divertente, questo è uno dei motivi che ha portato persone come Steve Jobs a vestirsi sempre nello stesso modo. Ovvero, utilizzando lui sempre lo stesso outfit, sempre gli stessi vestiti, non doveva stare la mattina a pensare cosa si doveva mettere. Questa era una scelta in meno. Immaginate questo processo applicato a un sacco di altre cose all'interno della vostra vita, come può essere quella di cosa mangiare. Invece che dover stare a pensare tutti i giorni a cosa devo mangiare, mi faccio un menù la domenica sera per tutta la settimana. Invece che scegliere la mattina quando la mia batteria è carica che cosa mettermi, preparo i vestiti la sera prima. Secondo consiglio per la tua to-do list: se un'attività ti impiega meno di 5-10 minuti, non scriverla. Quindi che si tratti di rifarsi il letto, lavarsi i denti, lavare i piatti, non c'è bisogno di scriverla, vai, prendi e agisci. Terzo suggerimento per la tua to-do list: metti le cose in ordine o cronologico o di priorità. Il quarto strumento, e lo metto tra virgolette, è l'ambiente. E attenzione che con ambiente mi riferisco anche alle persone.
Un consiglio che lessi in un libro, 12 regole per la vita di Jordan B. Peterson. A proposito di libri, in bio trovi la mia lista Amazon con i miei libri preferiti, quindi magari trovi qualcosa di utile. Sono libri che principalmente trattano produttività, crescita personale, migliorare se stessi, eccetera, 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 quindi dacci un'occhiata se ti piace leggere. In questo libro uno dei suggerimenti che veniva dato era quello di non circondarsi a persone che condividono i nostri difetti, perché li rafforzano. Invece, al contrario, circondarsi di persone che abbiano le qualità che noi vorremmo in noi stessi. E qui entriamo nella questione consigli. E alla fine del video ti parlo di 3 app che per me sono state fondamentali per migliorare tutto, sia dal lato produttivo sia dal lato gestione del tempo. Primo consiglio, collegato all'ambiente: elimina le distrazioni. Qualunque sia il tuo obiettivo, sono sicura che ci sono degli elementi che ti distraggono da esso. Fai tutto quello che ti è possibile per rendere semplice muoverti nella direzione dei tuoi obiettivi e appunto ritorniamo alla batteria della volontà. Non è infinita, è limitata, e se una parte della nostra volontà deve essere impiegata per evitare le distrazioni, arriviamo a metà giornata che abbiamo finito la batteria. 2. Siamo bravissimi come esseri umani nel multitasking, ma non siamo fatti per il multitasking. C'è un'immagine che rappresenta benissimo, mi è rimasta impressa, il concetto di multitasking e il concetto di fare una cosa alla volta. Il mio consiglio è: fai una cosa alla volta, comincia una cosa, finiscila e poi passa alla successiva. Terzo consiglio è una cosa che vi ho detto già prima, ma la sottolineo di nuovo: se hai tante cose da fare, priorità, priorità, priorità. Non cominciare da quelle più facili perché vabbè dai, questo è semplice, lo faccio adesso. Fate priorità alle cose importanti, non fate prima le cose semplici, fate prima le cose difficili. La regola dei 5 minuti. Situazione ipotetica: vogliamo cominciare a fare qualcosa oggi. Nella mia lista delle cose da fare o nella mia lista delle abitudini c'è leggere un capitolo. Però no, oggi proprio non mi va, mamma mia, solita storia. La regola dei 5 minuti dice: comincia a fare quella cosa per 5 minuti e poi, se ti va, continua oppure smetti. E questa cosa secondo me è importantissima, perché la parte più difficile di fare qualcosa è cominciare a fare qualcosa. È importante visualizzare il vostro obiettivo a lungo termine. Voglio allenarmi 1 ora al giorno. Perché lo stai facendo? Qual è il tuo obiettivo? E quando rimandi, perché rimandi? Il non fare niente ci procura più piacere del piacere che proveremmo raggiungendo questo obiettivo. È che a volte l'obiettivo ci sfugge di mano e viviamo alla giornata. Molto spesso ci capita di rimandare qualcosa giornalmente perché diciamo: no, mi scoccia. È importante visualizzare quello che vogliamo raggiungere e perché stiamo facendo quella data cosa. Se sì, voglio leggere un libro al mese, ok, ma perché lo sto facendo? Così? Per dire che a fine anno ho letto 10 libri, 12 libri? O perché magari in quel libro ci sono informazioni utili che mi possono aiutare a raggiungere una cosa. E ora passiamo alla mia parte preferita, le applicazioni. Questa che utilizzo adesso si chiama To Do, è di Microsoft, infatti richiede l'accesso con l'account di Microsoft e mi piace perché la schermata è un po' più colorata, è super semplice, cioè arrivi, scrivi, non ci sono cose strane, tasti strani, cose extra. Per me le app devono essere semplici e questa è semplice. Ti dà modo di organizzare oggi, domani oppure programmare anche la settimana. Seconda app per non distrarsi mai più è Forest. Dopo aver scelto la tipologia di albero che vogliamo piantare, per quanto tempo e se vogliamo possiamo anche inserire un tag, quindi che cosa faremo durante quel tempo, una volta piantato l'albero il telefono non si tocca più. Se per sbaglio aprite un'app che sia Instagram, WhatsApp, eccetera, eccetera, l'albero muore. Se invece riuscite a non toccare il telefono per quel dato periodo di tempo, l'albero cresce e man mano potete piantare tutti gli alberi che volete, della durata che volete durante la giornata. Andate a costruire la vostra foresta. Oltre a costruire la vostra foresta vi viene dato anche un premio in monete che potete utilizzare o per comprare altri alberelli all'interno dell'app, oppure arrivate a 2500 monete piantare anche un albero vero. Poi
Insomma, trovate tutte le info specifiche su questa cosa sul sito, io ne ho piantato uno. Se però magari come me col telefono, col computer, con l'iPad ci lavorate, c'è anche la possibilità di mettere una whitelist. Mi si è riempita la memoria del telefono, cioè. Ma ci rendiamo conto? Altra applicazione che per me è diventata una specie di droga è Structed. Il motivo per cui la adoro è che io sono una di quelle persone che si ritrova spesso e volentieri a guardare l'orologio, è passata un'oretta e dico, ma che cavolo ho fatto? Erano le 11, adesso è mezzogiorno, un'ora, che cosa ho fatto? Perciò la uso per tenere traccia di quello che faccio ora per ora, in questo modo. Stamattina mi sono alzata, ho fatto il caffè, sono stata al telefono con mia mamma e man mano che faccio le cose segno. E questo mi aiuta ad essere più consapevole di come sto impiegando il mio tempo e del passare del tempo. L'ultima applicazione che ti consiglio, che è più un aiuto psicologico, che è una cosa utile secondo me, si chiama Remente. Sono i piani di pagamento, io uso la versione gratuita principalmente per due motivi. Una è il cerchio della vita, che consiste nel valutare ogni singola area della vostra vita da 0 a 10. Se riuscite a dare 10 a tutte, complimenti. A me molto spesso capita che ci siano delle aree con voti più alti e delle aree con voti più bassi. Questo ci aiuta, secondo me, a vedere anche in modo più completo la nostra vita. All'interno dell'app ci sono anche dei percorsi che potete intraprendere, vi dà delle liste di cose da fare o degli obiettivi da raggiungere in funzione di quello che volete ottenere. Quindi se ad esempio state trascurando un'area in particolare della vita, potete scegliere un obiettivo e fare lezioni relative a questo obiettivo. Ma il secondo motivo per cui mi piace è perché mi aiuta a tenere traccia dell'umore. Fermarci un secondo, soprattutto oggi che le nostre vite sono così frenetiche, siamo sempre di corsa, sempre con mille cose da fare, fermarci un secondo per dire come sto, cosa sto sperimentando adesso dentro di me, cosa succede, come mi sento e perché mi sento così. Ci aiuta sia a conoscerci meglio per capire come reagiamo all'ambiente, alle situazioni che si verificano, sia prenderci un secondo di pausa, ma non una pausa di adesso sono in pausa quindi scrollo TikTok, ma un secondo di pausa per guardarci dentro. Detto ciò, questi sono i miei strumenti, i miei consigli e le mie app che mi hanno aiutata ad oggi, mi stanno aiutando ad essere più produttiva. Più produttiva non vuol dire che mi deve venire un esaurimento nervoso perché ho una lista infinita di cose da fare, ma semplicemente che sto facendo quello che ritengo opportuno fare per raggiungere i miei obiettivi. È meglio fare poco e farlo sempre con costanza che fare tanto una volta e poi non fare niente più. Vi lascio con questa perla e se il video ti è stato utile seguimi qui, se vuoi discutere con me di queste cose mi trovi in live su Twitch, tutti i miei social non te li sto a elencare, li trovi nell'info box, quindi se ti sto simpatica mi puoi seguire anche lì e noi ci vediamo nel prossimo.